Bentornati su Mandorlice! Oggi prepareremo insieme un piatto giapponese molto semplice ma raffinato e delicatissimo, il Furofuki Daikon. A più tardi con le curiosità. Abbiamo bisogno di un daikon, la rapa bianca. Peliamolo e utilizziamo solo la parte centrale, quella dal sapore più delicato. Il resto conserviamolo per altre ricette e suddividiamolo in 4-5 parti piuttosto spesse. Arrotondiamo i bordi in modo che il daikon non si sfaldi durante la cottura. Incidiamo una X solo su un lato in modo che la rapa assorba meglio il sapore del brodo. Appoggiamo il daikon sulla parte incisa e copriamo di acqua fino a quando comincerà a galleggiare. Aggiungiamo un cucchiaio di riso, meglio ancora l'acqua di risciacquo del riso se lo avete, al posto dell'acqua normale. Questo passaggio aiuterà a eliminare l'amaro della rapa e renderla più morbida. Cuociamo a fiamma alta fino a raggiungere il bollore, dopodiché continuiamo a fiamma media per 30-40 minuti. Una volta cotto facciamo la prova a stuzzichino e travasiamo il daikon in una ciotola di acqua fredda in modo da fermare la cottura e rimuovere il riso. Di nuovo sistemiamo il daikon cotto con l'incisione rivolta verso il basso. Aggiungiamo 1 o 2 pezzetti di alga kombu, nel mio caso sono in fiocchi, e versiamo l'acqua di ammollo dei funghi shiitake fino a coprire il daikon. Cuociamo a fuoco medio e quando comincerà a bollire calcoliamo 25 minuti. Se vogliamo, versiamo mezzo cucchiaio di salsa di soia chiara per dare un tocco di colore. Nell'attesa che il daikon cuocia, prepariamo la salsa a base di miso. Abbiamo bisogno di 3 cucchiai di miso rosso, 3 cucchiai di acqua, un cucchiaio di mirin e un cucchiaio di zucchero. Uniamo tutti gli ingredienti in padella e cuociamo a fuoco lento per circa 3 minuti. Aggiustate di acqua se gradite una salsa più cremosa. Il Furofuki Daikon è pronto per essere servito. Ultimiamo con la salsa di miso e come guarnizione aggiungiamo della scorza di limone. Tradizionalmente ci andrebbe lo yuzu, una sorta di mandarino tipico del Giappone, ma ci adattiamo con quello che abbiamo a disposizione. Daikon in giapponese significa grande radice, può infatti raggiungere persino 1 metro di lunghezza e pesare anche 20 kg. Viene coltivato in Giappone da non meno di 1000 anni, sebbene una verdura molto simile venga citata in sutra buddisti ben oltre 2000 anni fa. Del daikon infatti esistono più di 300 varietà e non c'è dunque da stupirsi che siano delle verdure più utilizzate nella cucina asiatica. Generalmente servito freddo e sotto aceto, col suo gusto delicato aiuta a bilanciare i sapori, specialmente il calore dei piatti piccanti. Può essere mangiato crudo con un po' di salsa di soia o del wasabi, saltato oppure bollito come nel caso del nostro Furofuki Daikon. Una storia interessante su come veniva cotto in passato si rifà alle stanze in cui venivano messi ad asciugare durante l'inverno gli urushiware, le tradizionali lacche giapponesi. Queste stanze, chiamate furo, erano proprio come delle saune, riempite con barili pieni di acqua bollente per creare l'umidità necessaria. Per ottimizzare i tempi e l'uso di acqua, gli stessi barili erano pieni di daikon lasciati a sobbollire. Il Furofuki Daikon è un piatto tipico invernale e deve essere servito sempre caldissimo, tanto da fumare, in modo che possiate soffiare via il vapore. La scelta del miso è sempre personale. Il più comune è quello scuro, ottimo per le salse, ma non mancano le versioni con quello chiaro, generalmente più comune nelle zuppe. A voi la scelta. Come sempre, spero che il video vi sia piaciuto. Grazie per il tuo tempo e alla prossima!